Il professor Toppan è venuto nei nostri studi per presentarci il suo nuovo libro sul viaggio. Vediamo. Buonasera a tutti, oggi abbiamo qui con noi il professor Romano Toppan con il suo libro intitolato Il viaggio. Professore, lei inizia il suo libro con un titolo un po' insolito, Il viaggio è l'anima della civiltà. Perché è l'anima della civiltà? Perché se l'uomo non avesse viaggiato fin dalle origini, fin da quando era Homo sapiens, sarebbe rimasto attaccato agli alberi come le scimmie, nel senso che il viaggio gli ha dato la possibilità di affrontare dei rischi, di conoscere cose nuove, di sperimentare, come dire, delle necessità che lo hanno costretto a diventare creativo. Tanto è vero che il primo versetto dell'Odissea di Omero dice chiaramente che a Odisseo che Odisseo è politropos, cioè è l'uomo intelligente. Però se uno va a guardare il significato della parola politropos, dice il greco antico che è l'uomo dai molti viaggi, il che significa che viaggiando noi diventiamo più ricchi, guardiamo e conosciamo altre culture e quindi raffiniamo la nostra e diventiamo delle persone più intelligenti e più aperte e anche più creative. Questo è il significato di questa parola. Lei dedica un capitolo specifico a Goethe, il quale presta molta attenzione all'Italia. Ci racconta un po' questo capitolo? Per Goethe l'Italia è molto interessante. Lui trova che l'Italia, malgrado gli italiani, devo dire, perché nel suo libro critica abbastanza gli italiani, lui scopre la patria adatta per nascere un'altra volta, dice chiaramente lui. Io sono venuto in Italia per nascere un'altra volta. Poi questo nascere viene anche, come dire, arricchito dalle sue esperienze che lui descrive molto belle, dell'ospitalità, perché dice a un certo punto in un epigramme Venedig, un epigramma di Venezia, dice che 5 cose uno desidera quando viaggia e quando va. Dice mangiare bene, bere ancora meglio, avere un bel vestito in cui presentarsi in società, avere degli amici con cui chiacchierare così nelle terrazze, eccetera, e poi dice avere anche un amorino di notte, eccetera. Lei ha scelto di pubblicare il suo libro a Salerno. Come mai la decisione di pubblicare un libro al sud? Ma è un po' il clima che stiamo vivendo. Io insegno all'università da molti anni e sono sempre insieme ai giovani e recentemente negli ultimi 5-6 anni ho notato che i giovani trovano grande difficoltà a trovare lavoro. E allora, avendo scoperto questi ragazzi, questi giovani del sud che per avere modo di vivere o di sopravvivere hanno inventato questa piccola casa editrice e io ho voluto dare loro una mano dicendo lo pubblico con voi, così se avremo successo, io mi auguro che abbiate successo prima di tutto voi che siete giovani e che avete il mondo davanti, e se il mio libro può contribuire anche un pochino a dare a voi uno stimolo, un aiuto per diventare più capaci di sopravvivere con la vostra impresa, meglio. Va bene, allora noi ringraziamo il professor Romano Toppan per la sua delucidazione e consigliamo a tutti i telespettatori di leggere questo libro, Il viaggio. Grazie. Grazie a lei.